Il soffio, alla luna chiara, velato falcetto di luce, appare, si appalesa, per contemplazione, il soffio, il fascino del pensiero d'amore, che mostra la sua faccia alcida, trasognata, tormentata dall'arrovello del tupio, mentre aspetta, immagina, l'altra faccia compagna, calda, arrossata, di esplosione del sole, trasfigurata dalle stimmate del cuore. E così lo spirito si fa chiodo di carne in quell'attesa roca dell'abbraccio della pelle, a quel pensiero che diventa passione. Un attimo non ha guinzaglio, non ha collare, ha solo vita eterna, se gli regali un frammento di concupiscenza, con il ricordo o con la speranza.